Qual è la lingua più antica dell'Europa? In base a Corsifinders, un'altra teoria ritiene, invece, che la lingua albanese sia la lingua più antica di tutta Europa dal momento che appartiene a un ramo completamente separato da quelle che si chiamano lingue indo-europee e non deriva da nessun'altra lingua conosciuta.